Se questa roba rivenendo su avrà solo metà del buon sapore che è andando giù Volevo fare pattinaggio artistico quando avevo dieci anni Poi per un po' ho avuto un poster degli O-Town sul mio letto E ti ricordi quelle stupide lettere che formano Josh sulla mia porta? Ce le ho messe io, non mia madre, come ti avevo detto Una volta ho provato un reggiseno di mia sorella e col metro da sarta ho preso le misure ed... Ti senti bene? Mi sembri un po'... A quanto pare sarò io a tenerti la fronte